Pando, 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 pando I got broads in the land Just to don't lean in the family Credit cards in the scammers Getting no leaks in the band Legacies Claro, l'ho registrata mentre facevo ancora le prove del tour di terza stagione E vi dirò di più, tutto il disco doveva essere Con quale sonora Italia In seguito a Linda L'ho portata io sta merda a Latina in Italia, raga Che? Ma allora, da bambino volevo fare il meccanico Ehm Da sbarbatello volevo fare il gangster Giuro E poi il DJ E poi il rapper Questo non me l'hanno mai chiesto Cosa penso di me stesso? Che sono un bel fiù Guarda qua che bel ragazzo No dai, penso bene C'è un carattere un po' di merda a volte Però ho usato bene la testa Sono talentuoso Allora, permettendo che non voglio Che questo sia un esempio per i più giovani Però a undici anni Con un ragazzo molto più grande di me Ad i mercati Già fumavo le sigarette Questo mi disse Fuma i tabacco verde E gli servono quelli come me Così potete puntare il vostro dito del cazzo E dire ecco Quello è un uomo cattivo Ma io dico sempre la verità Anche quando dico le bugie E le medie Bro Poi ho fatto l'ITIS Ma dopo un mese mi ha cacciato Letteralmente proprio Mi ha mandato via E poi ho provato con l'alberghiero Ma era già subentrata Questa cosa del rap Mi ho mollato Anche perché il Bormann Flair Che se la maniava mi stava sul cazzo Top Sono andato a lavorare Rappavo e intanto lavoravo Ho fatto il muratore per un paio d'anni Con un caro amico Ho fatto l'idraulico Il parrucchiere Il carrozziere Il cameriere Ho montato i serramenti Ho fatto di tutto Le trau Compra il primo porcettino Non so se ve lo ricordate Quello bianco Quei cerchi neri E dopo essere stato trattato malissimo Dal venditore Che pensavo fossi un ragazzino Che gli facesse perdere tempo Compra questa macchina Spendendo tutti i soldi Che avevo in banca Leggo Mi piacciono tanti tipi di libri Da quelli spirituali I romanzi Le biografie Però se dovessi consigliarvi un autore Scorrevole Soprattutto che possa piacere anche i giovani Iceberg Slim Spacca Un autore di Harlem Molto black Exmo la vitosa Robert De Niro Denzel Washington Al Pacino Di Caprio Bravo Kevin Spacey Ce ne sono In Italia Luca Marinelli E fa vino Marinelli è un attore Relativamente nuovo bravito Dipende cosa vuoi fare Io per esempio in Italia sto benissimo Ma io faccio un bel lavoro E ne sono consapevole E' vero poi che si mangia bene Che ci sono le fighe Che il posto è bellissimo Però dipende Se vuoi fare carriera in alcuni ambiti In Italia hai le porte chiuse E ti conviene Levarti dal cazzo Banksy Tutta la vita Comunque un'artista street Che arriva se vogliamo dal mondo dei graffiti Però è andato ben oltre Un genietto il bastardo Banksy Anche qui dipende Per quanto riguarda l'amore E la passione verso la musica Sicuramente gli anni 90 Per quanto riguarda l'apertura mentale E' una nuova scena Perché una volta Minchierano Veramente di talebani Per quanto riguarda la cultura Oggi c'è un po' più di libertà Dipende A livello umano ce ne sono tanti A livello professionale Sicuramente quello con 6ix9ine Perché comunque è una cosa enorme Soprattutto per un rapper italiano E poi col fatto che adesso Lui è in galera Ci starà per un bel po' E nessuno replicherà mai Peccato per lui Bella per me Certo Ovvio Soprattutto quando combino Qualche cazzata in giro Il giorno dopo vado a controllare Che non sia uscita Che ormai Con questi smartphone Così non si sa mai Basta che mandi a fanculo Uno per strada Il giorno dopo esce Che non è rilevante Che ognuno è libero Di essere quello che vuole E che è assurdo Che nel 2019 Ci siano ancora i tabù Riguardo all'orientamento sessuale O che appunto Vengono fatte queste domande Cosa ne devo pensare Cioè sono persone come gli altri Ognuno fa ciò che vuole Secondo me Eh secondo me invece Sì è pure di brutto Cioè nel 2007 Parlavo così Minchia zio Capito? Cazzo Cioè cazzo vuoi Stai dicendo che non sono Che mia minchia Di una testata Cioè cos'è Sono sempre lo stesso Ora sono scemo Che rimango come se ci avessi 20 anni Scemo di merda Mi spacco alla fata Onestamente Che sia una porcheria Ma mi fa un po' incazzare Sta roba di catalogarla Mettendoci dentro la differenza Tra i sessi E chiamarla femminicidio Cioè è un omicidio Come tanti altri Per me uno che ammazza Un altro uomo in guerra Non è che è migliore Di uno che ammazza una donna Ma che è una porcheria Ma mi fa un po' incazzare Sinceramente Sta roba di catalogarla Come femminicidio E mettendo nella parola stessa La differenza tra sessi Cioè noi siamo Il genere umano Quindi è un omicidio E poi per me Non è che si ammazzi un cane Sei migliore di uno Che ammazza una persona Sei una merda Guarda Vedi quella Quella in teoria è È fatta per Per diffondere meglio Il suono dentro lo studio Però anche quando c'è un blocco Praticamente io prendo la rincorsa da qua Ci vado a sbattere con tutta la forza Di testa E quando mi sveglio L'ispirazione Ma che Quello fatto bene Siamo un mezzo Fantastico Ed efficace I giornalistini Frustrati Sono il male proprio Soprattutto i gossipari Raga Cioè per me dovrebbe essere illegale Il gossip Gossipari Andate a farvi fottere Andate a lavorare Ti ringrazio Guarda Onestamente penso di sì Di essere umile Ma sono consapevole Che ho anche dei lati del carattere Tra cui l'arroganza Tratti L'impulsività E d'altri ancora Che magari offuscano un po' La mia umiltà E a volte mi fanno passare Per uno stronzo Però No body is perfect Ipocrisia Ragazzi Mi manda in bestia Veramente troppo Cioè l'invidia Ancora ancora la comprendo a volte Anche se non la giustifico Soprattutto quando è cattiva Però comunque Tutto sommato Come c'è scritto sul collo No L'invidia fa male all'invidioso Ma l'ipocrisia Mi viene proprio da dire Ma ti sei visto Scemo Ma va brother Sono i riflessi Tipo Ti pare Che faccio le Le instagram story Così Tutto impizzato Qualcosa di rubato Sì sicuramente Qualcosa di fake No dai Che pacco è Non ho mai capito Sta roba di voler Per forza comprarsi Le robe firmate Cioè se sono finte Ma piuttosto Fate gli umili Vi comprate Una bella tuta stirosa Senza fare la figura Di cioccolatari No Sì cara Una volta ci ho provato Mi piacerebbe parlare Come il doppiatore Del gladiatore E far impazzire Tutte le donne italiane Però Poi ho capito Che con questa dizione Da milanese Bauscia Dove cazzo devo andare Da Why self-life We got London on the train Nigga